Posso dirti una cosa che non solo ti farà stare meglio, ma ti elettrizzerà addirittura. Ti ascolto. Per la prima volta, nella vita, noi tre ci ritroviamo single, nello stesso momento. Non sapete quanto sognato, questo giorno sarà qualcosa di leggendario. Insieme noi possiederemo questa città. Ogni volta che una ragazza vorrà farla pagare al suo ex fidanzato, noi ci saremo. Ogni volta che una ragazza vorrà risolvere i suoi problemi edipici, ricorrendo alla promiscuità e all'alcol per lei, noi saremo là. Ogni volta che una ragazza festeggerà con le amiche, l'addio al nubilato, gridando dal tetto della limusine, fammi volare New York, noi ci saremo e le faremo toccare il cielo con un titolo. Signori, stiamo per intraprendere una grande... Ma voi due l'avete fatto, lo sento.